CORONA DEI CENTO REQUIEM IN SUFFRAGIO DEI DEFUNTI La beata Anna Maria Taigi era devotissima delle anime del Purgatorio. Nella sua pietà amava suffragare le anime sante con la recita di Cento Requiem. È la testimonia di aver ottenuto da Dio molti celesti favori nelle circostanze più diverse e nei bisogni più gravi, spirituali e temporali, recitando la seguente corona, la quale può essere recitata utilizzando un comune rosario. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ti offro, adorato mio Gesù, in aiuto delle anime del Purgatorio i meriti dei patimenti e dei dolori da Te sofferti per la nostra redenzione e incomincio dal contemplare quel sangue che trassudò dal Tuo corpo per la tristezza e l'angustia che Ti assalì nell'orto degli olivi. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del pulgatorio, pregate Dio per me. Che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, o Signore. Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attenda il Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del Purgatorio, la somma afflizione che ti strinse il cuore, nel vedere un tuo discepolo, Giuda, da te amato e beneficato, il quale, fattosi persecutore, con bacio sacrilego ti tradì, per consegnarti nelle mani di crudeli nemici. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del pulgatorio, pregate Dio per me, che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, o Signore, Signore, ascolta la mia voce, siano i tuorecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore, l'anima mia spera nella sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attenda il Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del Purgatorio, l'amirabile pazienza con cui sopportasti tanti oltraggi da quella vile soldatesca che ti trascinò da Anna e Caifa, da Pilato a Erode, il quale, per maggior disprezzo, facendoti indossare la veste dei folli fra le beffe e le derisioni del popolo. Ti rimandò al Governatore Romano. L'eterno riposo dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del pulgatorio. Pregate Dio per me, che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, o Signore, Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella Sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attenda il Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, l'amarezza che turbò il tuo spirito. All'orché dei giudei, tu innocente giusto, fosti posposto a Barabba, sedizioso ed omicida. Poi legato alla colonna, senza alcuna pietà, fosti percosso con innumerevoli frustate. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del pulgatorio, pregate Dio per me. Che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, o Signore. Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella Sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attende il Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del Purgatorio, l'umiliazione da te tollerata, quando, per trattarti da finto Re, ti hanno posto sulle spalle un cencio di porpora, e ti hanno dato per scettro una canna. Ti cinsero il capo, con la tormentosa corona di spine, e così Pilato ti mostrò il popolo, con le parole Ecce, uomo! L'eterno riposo, donaloro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen L'eterno riposo, donaloro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del pulgatorio, pregate Dio per me. Che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del Paradiso. Dal profondo a te grido, o Signore. Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella Sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attende al Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del Purgatorio, l'ineffabile rammarico che provasti, quando contro di te si gridò, Crucifige, crucifige, ed il penoso peso sostenuto, con sublime rassegnazione, lungo la via del Calvario, col pesante legno della croce sulle spalle. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del pulgatorio. Pregate Dio per me, che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, o Signore, Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella Sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attenda il Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, la compassione pietosa, ed il dolore profondo, da te è interamente sentito, allorquando dalla tua diretta madre, venuto ad incontrarti e ad abbracciarti, fosti con tanta violenza, separato. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del pulgatorio, pregate Dio per me. Che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, oh Signore. Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attende al Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, gli inauditi tormenti che patisti, quando disteso sulla croce il tuo corpo sanguinante. Fosti orribilmente trafitto, con chiodi nelle mani e nei piedi, e innalzato sopra l'ignominioso patibolo. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del pulgatorio, pregate Dio per me, che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del Paradiso. Dal profondo a te grido, oh Signore, Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella Sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attende al Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, le angosce e le pene, che per tre ore continue sopportasti pendente la croce, e gli spasimi, che soffristi in tutte le membra, accresciuti dalla presenza della tua addolorata Madre, testimone di una simile, straziante agonia. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, esplendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del purgatorio, pregate Dio per me, che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del Paradiso. Dal profondo a te grido, o Signore, Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella Sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attende al Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Ti offro, adorato mio Gesù, per le anime del purgatorio, la desolazione da cui fu oppressa la Vergine Santissima, nell'assistere alla tua morte, e lo schianto del suo tenero cuore, nell'accoglierti esanime, deposto dalla croce, tra le sue braccia. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. L'eterno riposo, dona loro, Signore, e splendi ad essi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Anime sante, anime del pulgatorio, pregate Dio per me. Che io pregherò per voi, perché vi doni la gloria del paradiso. Dal profondo a te grido, o Signore. Signore, ascolta la mia voce. Siano i tuoi orecchi attenti alla voce della mia preghiera. Se consideri le colpe, Signore, Signore, chi potrà sussistere? Ma presso di te è il perdono, e avremo il tuo timore. Io spero nel Signore. L'anima mia spera nella Sua parola. L'anima mia attende il Signore, più che le sentinelle, l'aurora. Israele attenda il Signore, perché presso il Signore è la misericordia, e grande presso di Lui la redenzione. Egli ridimerà Israele da tutte le sue colpe. Preghiamo Ascolta, Dio, la preghiera che la comunità dei credenti innalza a te nella fede del Signore risorto, e conferma in noi la beata speranza che insieme ai nostri fratelli defunti risorgeremo in Cristo a vita nuova. Egli è Dio, e vive regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Ti ringraziamo e che il Signore ti benedica.